gospodine su sé. Signore Gesù. Evo nas pred tvojom ljubavi. C'è davanti tuo amore. Davanti tuo volto. Perché crediamo che siamo con te. Tu hai detto ovunque due o tre sono radunati nel mio nome, io sono con loro. Noi crediamo, ma ti preghiamo aiuta la nostra infedeltà. Accresci la nostra fede, Signore. Guarisci il nostro rapporto con te. Tu, figlio di Dio, sei diventato uomo. Sei come noi in tutto, ma non nel peccato. Noi peccatori. Noi, di chi è la vita, è descritto delle cadute. Stiamo davanti a te. Vogliamo rinnovare la nostra fede nella tua onnipotenza, nel tuo amore, la fede nella tua vita e che sei Dio per noi. Ma che noi ci apriamo ai doni del tuo amore, ai doni della tua presenza. Abbi pietà di noi, Signore. Grazie Gesù, grazie Gesù, grazie Gesù. Signore, ci sono tanti momenti nella nostra vita quando siamo caduti alla tentazione, quando sono crollato sotto la tentazione. La nostra natura è ferita dal peccato. C'è ciascuno di noi. Tu non sei peccato. Tu sei creato dall'amore per amore. Perché sappiamo sempre trovare tua immagine in noi. Saper tornare sempre a te. E ti confessiamo le nostre debolezze. Confessiamo che tante volte siamo peccatori. Veniamo a te perché noi sappiamo che solo tuo amore può guarirci. Solo tua luce può illuminare il nostro volto. Nostra vita. Che contiene la preghiera. Sappiamo scoprire la bellezza della nostra vocazione, nostra vita. Saper scoprire bellezza dei doni che tu ci doni. E guariscano i nostri occhi per vedere tuo amore. Vederlo nel nostro quotidiano, vederlo attorno a noi, i tuoi doni,
la misericordia. Ma che la nostra preghiera sia preghiera di ringraziamento per tuo amore. Insegnaci a pregare, Signore. Abbi pietà di noi. Signore, tuo volto, tua vita, tuo amore e te stessi doni nei misteri della tua Chiesa, perché noi sappiamo vivere da questa bellezza, da questo amore. Perché crediamo che dopo ogni esperienza negativa, ogni caduta, misericordioso nel sacramento di riconciliazione, possiamo trovare consolazione. Ma che l'amore nell'Eucaristia per noi sia forza per nostro amore. Che finché tu diventi forza e pane della nostra vita, finché nell'apertura al tuo amore, alla tua misericordia, anche noi sappiamo essere misericordiosi e amare. E preghiamo per i nostri fratelli e sorelle che sono lontano da te nei misteri della tua Chiesa. Preghiamo per tutti coloro a chi il peccato è diventato stile di vita. E preghiamo per coloro che sono imprigionati da qualsiasi tipo di dipendenza. Ti preghiamo che sono in disperazione a causa dei loro peccati e dubitano tuo amore. Signore, tu sei amore. E per noi va anche attraverso tenebra della morte per donare la vita. Che sempre sappiamo tornare a te. Te camminare alla novità della vita. Abbi pietà di noi. Signore, al tuo amore presentiamo a tutti i nostri fratelli e sorelle che portano la croce di malattia. Ti preghiamo per tutti i malati gravi. Ti preghiamo per tutti coloro a chi la sofferenza sembra insopportabile. Coloro che pensano che tu li hai puniti o abbandonati. Ti prego per tutti coloro
a chi la croce di malattia ha fatto pesante. E prima per tutti coloro che soffrono a causa del loro prossimo. Per tutti coloro che nel dolore dubitano il tuo amore. Signore, l'amore dal legno della roccia, l'amore ferito. Dio onnipotente, che ti sei messo nelle mani dell'uomo, dolore di questo mondo, nella tua roccia, nelle tue ferite, ha trovato il senso e con tuo amore è sempre trasformato. Così che la morte, e tu l'hai vinta, perché tu sei vivo e risorto, fa che sempre in unione con te proviamo forza per i nostri passi nella fede. Maria, tu hai seguito tuo figlio sulla via croce, sei rimasta madre fedele in Calvario, su Calvario, perché tu sei sempre anche con noi, perché tu sei madre, perché tu ami. Preghiamo per i nostri fratelli e sorelle, se questa è tua santissima volontà, se è per il bene di tuoi fedeli, donali guarigione per quale loro ti chiedono. Pregano innalzando lo sguardo verso di te. Perciò anche noi esultiamo. Gesù, figlio di Davide, Gesù, figlio del Dio vivente, abbi pietà di noi. Tua benzione, Signore, benzione di pace, amore, riconciliazione, guarigione scende su ciascuno di noi, su tutti coloro per chi abbiamo pregato, sulla tua Santa Chiesa, su tutto il mondo. Questo ti preghiamo, Signore, Dio nostro, che in unione dell'amore, Trinità, vivi e regni, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.